Concernant la femme, io penso che tutti i problemi che si pongono alla donna algerina per quanto riguarda i suoi diritti umani siano legati al fatto che essa vuole essere considerata come un individuo all'interno della famiglia. Un diritto che non le è negato nella vita pubblica, perché è cittadina a tutti gli effetti e con diritti riconosciuti dalla Costituzione. Ma in seno alla famiglia, come persona, non esiste. È sottomessa al padre, al fratello, al marito. Non ha voce in capitolo e viene considerata come un minore, un incapace. Elle n'a pas son mot à dire dans la famille, elle est une mineure, elle est une incapable. L'Algeria, 30 milioni di abitanti, dal Mediterraneo al Sahara. Conquistata l'indipendenza dalla Francia nel 1962, dopo una lunga lotta di liberazione, il paese vive nel terrore di una guerra non dichiarata tra governo e integralisti, segnata da massacri e lacrime, di cui le prime vittime sono le donne. Donne algerine e donne in esilio, che ci hanno portato la propria voce contro il terrore, l'intolleranza e il fanatismo. Spesso parlando di spalle per non essere riconosciute e diventare un più facile bersaglio. Ce qui s'était passé après la guerre d'Algérie, c'est-à-dire le mouvement national pour les femmes algériennes. Cos'è successo dopo la guerra d'Algeria, dopo il movimento insurrezionale alle donne algerine? Dopo che le donne avevano partecipato alla guerra ben visibili durante il suo svolgimento, si è arrivati dopo l'indipendenza a qualcosa di inaccettabile come il codice della famiglia attualmente in vigore. Certaines ont été très visibles. Ce sont les poseuses de bombes. Erano ben visibili soprattutto quelle che mettevano le bombe. Non erano numerose, ma si trattava di figure emblematiche. Costituivano un riferimento importante, poiché si trattava di donne algerine con una funzione pubblica. Perché des femmes algériennes devenaient publiques. Donc ces femmes ont eu une visibilité très grande. Esse hanno avuto quindi una grandissima visibilità dal punto di vista del movimento. Hanno rappresentato una specie di spettacolo che ha fatto sì che il movimento stesso venisse considerato rivoluzionario, sostenuto dalle donne e con uno statuto per le donne. Io ho fatto parte di questa prima generazione di donne che grazie all'indipendenza hanno potuto beneficiare della scolarità e hanno quindi potuto lavorare. Negli anni 90 7 milioni di ragazze hanno frequentato la scuola. È un numero impressionante, soprattutto perché si è realizzata la parità tra maschi e femmine. È importante non solo per la scuola in sé, ma perché ha portato alla femminizzazione dell'educazione scolastica nei suoi diversi gradi, fino al livello universitario. Questo ha avuto come conseguenza una situazione in cui la donna rivendica questa sua nuova posizione nella famiglia, nella società, nei rapporti di lavoro. Dans la société, dans les relations de travail, quand elle opte pour un travail. La lotta delle donne algerine è molto conosciuta nella sua storia. Le donne algerine sono musulmane, il popolo algerino è musulmano. Le donne si sono battute per avere diritto all'educazione. Oggi l'80% delle ragazze vanno a scuola. Le donne in Algeria fanno i magistrati, i giudici, i procuratori, i medici, occupano posizioni elevate. Ma ci sono ancora problemi e ci stiamo battendo per migliorare lo statuto della donna. Dopo gli anni '80 un nuovo flagello ha visto la luce in Algeria, l'integralismo. L'Islam viene utilizzato come facciata per arrivare al potere, per fare politica e praticare il terrorismo.
pour arriver au pouvoir à des fins politiques et par le biais du terrorisme. C'è una straordinaria resistenza da parte del popolo algerino in genere e delle donne in particolare a questo integralismo estremista e anche al terrorismo. Contro l'intégrisme extrémiste et contre le terrorisme. In un incontro all'Università di Milano tra donne algerine e italiane, un'algerina in esilio ci ha offerto la sua testimonianza, ma per motivi di sicurezza non ha voluto essere inquadrata. En fait, le fondamentalisme musulman In effetti, il fondamentalismo musulmano focalizza sulle donne il difetto di non avere un programma politico reale da proporre. Dipende dai paesi, ma generalmente esso presenta l'identità islamica come minacciata e come conseguenza il minimo che possa fare è che tutti si sottomettano a questa minaccia e si rimandino tutte le rivendicazioni popolari, sociali, femministe. populaires, sociales ou féministes qu'on peut avoir à faire. Mais anche sotto il regime hitleriano le donne sono state rimandate al focolare, anche se dovevano contemporaneamente lavorare in fabbrica perché gli uomini erano al fronte. Questo lavoro era un palliativo temporaneo dovuto alla situazione di guerra, ma il loro ruolo fondamentale era quello di produrre e allevare dei buoni piccoli tedeschi ariani. Ed è proprio questo che il fondamentalismo ci propone. Le grand problème, quand je dis qu'elle est citoyenne à part égale, même dans son statut personnel. Il grande problema è che la donna non è cittadina con uguali diritti, soprattutto nei confronti dei figli, che porta dentro di sé per 9 mesi, e dei quali non è poi assolutamente responsabile giuridicamente. La responsabilità è solo del padre, e questo è il grande problema di molte donne, qualunque sia la loro situazione familiare, per poter avere una responsabilità reale nei confronti dei ragazzi. La responsabilità reale, c'est elle qui l'assume. Una responsabilità che lei si assume ogni giorno nel crescere i figli, nel seguire la loro educazione e nella vita di tutti i giorni, ma sul piano pubblico e giuridico ne viene esclusa. Ce code qui remonte donc à l'année 84, il est vrai que certaines de ces dispositions. Il codice della famiglia, che risale al 1984, ha avuto ripercussioni negative sulla condizione della donna. A questo proposito penso che sia importante svolgere un'azione di informazione, perché quando si parla di matrimonio e di diritto coniugale si deve chiarire che le due parti sono legate da un contratto ed entrambe devono impegnarsi a rispettarlo. Et à partir du moment où il s'agit d'un contrat, peut-être que les deux parties devraient songer avant tout à faire figurer les clauses de ce contrat, du contrat qui les lie. Questo ci permetterà di eliminare molte situazioni spiacevoli. Ce code de la famille a été repris au niveau donc du pays. Questo codice è attualmente in fase di revisione nel nostro paese da parte di un gruppo di studio che a partire dalla vecchia versione ha proposto diversi emendamenti. Il a été discuté en Conseil du gouvernement, au Conseil des ministres et ça devrait aussi passer. La nuova versione è stata discussa nel Consiglio dei Ministri e dopo un ampio dibattito passa all'Assemblea nazionale perché l'applicazione di alcune disposizioni sia meno negativa per la donna. Soit, disons, moins négative à l'encontre de la femme. La situation est tellement difficile en Algérie. La situazione in Algeria è talmente difficile che la gente non sa più cosa fare. Les gens ne savent plus quoi faire. Ils n'ont plus confiance en personne. Non ci si fida più di nessuno. Si spargono voci che impediscono alla gente di trovare soluzioni, che tutti uccidono, tanto il potere quanto gli integralisti, e perfino che si tratta di stranieri. Ça vient des intégristes, ça vient même des étrangers. E tout ça paralyse l'esprit des gens e tutto questo paralizza lo spirito delle persone e impedisce ogni possibile soluzione di massa. Si aspetta una soluzione che però non si sa da dove possa venire. Ils attendent une solution, que ça vienne d'où, je ne sais pas, parce que il faut vraiment vivre. Bisogna veramente vivere quello che vive un algerino per arrivare a capire quanto questo faccia paura.
Come insegnante di lingua francese sono stata particolarmente coinvolta. Le lingue straniere non si potevano più studiare, lo sport femminile veniva vietato e allo stesso modo qualsiasi attività culturale. I miei allievi addirittura arrivavano a non entrare in classe. Dicevano: è una donna che non crede in Dio, e si rifiutavano di venire alle lezioni. Ils refusaient même les cours, etc. Ma manière de lutter, c'était de ne pas changer ma manière de vivre. La mia lotta è stata quella di non cambiare il mio modo di vivere, di non lasciarmi condizionare dalla paura, di resisterle, vincerla e continuare a fare tutto come prima. De résister à cette peur et essayer de la dompter. Uscire, vestirmi come mi pareva, anzi a volte esageravo un po' e mettevo gonne più corte del solito. Era un modo di dimostrare che ero contraria a tutto ciò. J'exagérais même, je mettais même des jupes un peu plus courtes que la normale. C'était une manière de dire que bon, je suis contre tout ça. Ma ciò che mi ha spaventato di più è l'isolamento in cui sono venuta a trovarmi dopo la partenza di tanti amici, intellettuali che sono stati costretti all'esilio e che non ho più potuto rivedere. Par rapport au départ, le départ massif de tous les amis, de tous ces intellectuels qui ont été obligés de s'exiler, qui sont partis en catastrophe et qu'on n'a pas revu depuis. C'est ce départ-là che mi sono trovata sola. È terribile perché io sono vedova e vivevo attraverso i miei amici. Parce que je vivais à travers mes amis. 1994, ça représentait pour nous le paroxysme de l'horreur. Il 1994 ha rappresentato per noi il parossismo dell'orrore. Gli anni 93-94 li abbiamo vissuti nella paura. Tous les jours, au travail, dans les familles, quand on rencontrait des amis, dans les mariages, partout où on allait, on ne parlait que tutti i giorni, in famiglia, al lavoro, con gli amici, ai matrimoni. Non si parlava d'altro se non di ciò che si sentiva, si era letto o visto alla televisione. Ragazze assassinate, violentate, sgozzate, rapite per un matrimonio forzato e poi assassinate. Les mariages de jouissance, et donc celles qui, non seulement c'était des mariages de jouissance, mais en plus ça, ils les assassinaient ensuite. Tutti gli intellettuali venivano uccisi. L'orrore era dappertutto, c'era una paura totale. Si vous voulez, l'horreur était partout. Donc c'était la peur globale. Io abito sola con mia figlia e ogni sera, prima di andare a letto, mettevo una poltrona davanti alla porta per paura. Mon itinéraire ressemble aux itinéraires de centaines de femmes. Il mio percorso è simile a quello di centinaia di altre donne algerine, della generazione che ha seguito l'indipendenza. Ho fatto quindi parte di coloro che volevano evidenziare ad ogni costo la presenza della donna nella società e la sua emancipazione. Sa présence et marquer l'émancipation féminine. En 89, il y a eu le multipartisme et c'est à partir de là. Nel 1989 è nato il multipartitismo e in seguito, con la democrazia, si sono costituite delle associazioni a cui le donne hanno aderito a centinaia e poi a migliaia. Par centaines et par milliers, nous pouvons dire. Faccio parte di un'associazione femminile che lotta per i diritti civili. Si tratta di un percorso in un contesto molto difficile, aggravato dal terrorismo e dall'integralismo. Ci si chiedeva, bisogna cedere alla paura o bisogna continuare? Il y avait aussi des questionnements. Faut-il céder à la peur ou faut-il continuer? Ma participation, c'est-à-dire ma volonté de ne pas céder au chantage était plus forte. La mia volontà di non cedere è stata più forte. Nella mia famiglia, per esempio, né mia madre né mio padre li ho mai visti abbassare la testa, anche nei momenti difficili. Non bisognava mai farsi vincere dalla paura, ma restare sempre in piedi e non cedere alle pressioni. C'était la force, c'est-à-dire de la continuité de militer pour les droits de la femme. Questa forza permette alle donne di continuare a lottare per i nostri diritti civili.
per poter vivere normalmente come tutte le donne del mondo. Mes parents n'ont pas été à l'école, mais ils m'ont donné quelque chose. Cet héritage éducatif que I j'ai. miei genitori non hanno frequentato la scuola, ma mi hanno lasciato un'eredità educativa, quella di non abbassare mai la testa, di stare sempre a testa alta. È un valore importante, perché si può perdere il lavoro, si può perdere la ricchezza, ma non bisogna mai rinunciare alla propria dignità. Et l'essentiel de la lutte que nous menons actuellement, c'est donc de séparer Lo scopo essenziale della lotta che stiamo attualmente conducendo è quello di separare la politica dalla religione e di far sì che le donne possano avere incarichi a un certo livello. Alcune sono ancora retrograde in fatto di mentalità, perché è la stessa società di tipo tradizionale che favorisce certi modelli di vita. Notre société, les modèles traditionnels, en tout cas de vie, sont encore dominants. Et la situation, malheureusement, elle va encore durer 2 ans, 3 ans, 4 ans. Questa situazione purtroppo può durare ancora 2, 3 o 4 anni. Si cerca la pace, ma una pace alla quale le persone possano partecipare liberamente. Sono le donne l'oggetto della violenza e il movimento le considera donne da cancellare, da sopprimere. Rivendichiamo il nostro diritto ad esistere come donne. Certaines femmes sont restées sur le terrain malgré la terreur, malgré la menace du terrorisme. Alcune donne sono rimaste sul campo, malgrado la minaccia del terrorismo. È grazie a queste donne che le altre rimangono con la loro fiducia e voglia di vivere. Je crois que la violence quelque part a fait changer de regard aux hommes algériens. Credo che la violenza abbia contribuito a far cambiare certe idee agli uomini. Ora hanno più rispetto per le donne e accettano di più il loro ruolo. Penso che la violenza sia stata in un certo senso benefica per tutti noi, perché ci ha fatto scoprire l'anima degli altri, anche se ha colpito molti algerini che ne sono stati vittima, come ad esempio le donne violentate o uccise. Credo che in conseguenza di tutto questo il Paese si avvierà in una direzione diversa, su nuove basi. La pace deve unire il popolo algerino e fare in modo che ognuno di noi sia rispettato nella società. La paix doit nous unir et la paix doit faire en sorte que chacun soit respecté dans la société. Con il referendum del settembre 1999, il nuovo presidente algerino Bouteflika, eletto nel luglio dello stesso anno, ha avviato il processo di riconciliazione nazionale. Un provvedimento che riguarderebbe alcune migliaia di persone detenute per azioni di favoreggiamento nei confronti del terrorismo. Un passo avanti verso la pacificazione? È una strada lunga e difficile che può essere percorsa con successo anche con l'appoggio di chi, come il nostro Paese, si affaccia sull'altra sponda dello stesso mare. Yeah,